Sono nato. Tutte due, tutte due, tutte due. Torni dietro. Che ce la faccio? Non è passato, aiuto. L'altro pure è passato, cioè tutte e due dietro, non se ne sono accortite, vai. Allora, uno sta avanzato, l'altro sta vicino la bomba dove sta quella cosa rotta. Allora, uno sta avvolto a testa. Oddio! Oddio! Che cazzo hai fatto, frate? Che cosa hai combinato? Che cazzo hai? L'hai in botta? Bellissimo! Questo è un round perso, comunque. Hai vinto un round perso, hai vinto. C'era daf***o, è giustissimo. Questo è che ciabbo?